Il mio negozio! Aiuto! Aiuto! Una strega nel mio negozio! È un pirata! Una strega è un pirata nel mio negozio! È il tuo giorno fortunato! Uno di voi quattro ha mica visto la mia banca? Trovata! Tu facevi parte del piano? Non sono in cerca di guai! Che orribile stella di vita!